Sono Emanuele e oggi vi farò vedere come si fanno i pancake. Ingredienti: 400 grammi di farina, 400. Allora, adesso voglio prendere lievito, polvere e un cucchiaino di tè e poi 4 cucchiaini. Poi si mette la farina. Gira. Bisogna mettere un po' di sale. Fai vedere. Dai. Video. Poi quando è finito bisogna mettere il palletto. E poi sbagliamo 8 cucchiai di zucchero. Poi il zucchero. Lo zucchero e questo dentro nella farina. Poi si prendono 4 uova. Poi si mettono 500 ml di latte.
il latte nel miele. Poi 6 cucchiaini di olio. 6 cucchiaini di olio. Adesso bisogna mescolare un pochino. Quando diventa di questo colore potete mettere la farina.